Una buona serata a tutti i nostri telespettatori. Allora, questa sera avrete capito, parliamo di soldi che non ci sono più, parliamo dei risparmi magari di una vita investiti in azioni, in obbligazioni di banche che poi nel giro di poco hanno perso tutto il loro valore. In 10 mesi, per quanto riguarda la Banca Popolare di Vicenza, il valore è crollato del 90%, passando dai 62,5 € di aprile ai 6,3 € attuali. Parliamo stasera con gli ospiti che ho in studio, abbiamo un po' di avvocati, rappresentanti delle associazioni dei consumatori, abbiamo anche degli esponenti politici. Allora, ve li presento: Alessio Morosin, inizio alla mia sinistra, buonasera. Buonasera Alessio Morosin, Indipendenza Veneta, buonasera, grazie di essere qua. Il professor Luciano Greco, docente di economia all'Università di Padova, buonasera professore. Buonasera. E grazie anche a lei di essere qua. Matteo Moschini, presidente del Movimento Difesa del Cittadino. Buonasera anche a lei. A suo fianco il professore Manno Casen, buonasera professore. Buonasera. Grazie di essere qua, il nostro editore che ha passato qualche giorno con un po' di problemi di salute, ma vedo ringrazio il dottor Alatti che mi ha salvato. Certo, al suo fianco l'avvocata Marta De Manincor, buonasera a lei. Al suo fianco Jacopo Berti, capogruppo in Consiglio regionale Veneto del Movimento 5 Stelle, voi sulla Banca Popolare di Vicenza da tempo vi state, anni che vi state, che vi siete, avete gridato da tempo l'allarme, così come faceva l'Adusbef per quello. Fulvio Cavallari, buonasera. Buonasera. Dal 2008. Dal 2008. Alcuni di voi erano presenti sabato scorso all'assemblea della Banca Popolare di Vicenza. Io dicevo appunto in apertura questo passaggio, il voto del sì all'aumento di capitale, alla società per azioni, alla quotazione in borsa, e ho dato anche, diciamo, dei numeri parziali su quello che è il valore delle azioni, quello che era e quello che è. La quotazione in borsa probabilmente, almeno come dicono gli analisti, porterà a un ulteriore calo della quotazione. Allora, Jacopo Berti, Banca Popolare di Vicenza, dicevo, voi sono anni che avevate lanciato il grido d'allarme, attenti a quello che sta per succedere. Allora, io intanto voglio ringraziare anche le associazioni qua presenti, che sono associazioni con cui abbiamo condiviso in questi anni queste battaglie. Appunto l'Adusbef per prima nel 2008 ha fatto un esposto addirittura, e poi anche insomma con l'avvocato Moschini e con altre forze politiche, anche l'impegno avuto da parte di Alessio Morosin presente in assemblea, quindi è una cosa condivisa e questo voglio farlo capire. Il Movimento 5 Stelle ha solo avuto, se posso dire, un merito, ovvero quello di non abbassare mai la guardia, di continuare a ricordarlo sempre e comunque ai cittadini che si era venuta a creare una situazione che era funzionale solo e unicamente a chi dirigeva queste banche, ma non ai risparmiatori, non agli azionisti, non ai correntisti. Dal 2013, anno in cui noi ci siamo presentati per il Parlamento, nel nostro programma elettorale era già presente il problema proprio bancario e la risoluzione di questo. Ed è una cosa su cui noi battiamo e continuiamo a battere sempre. Poi io personalmente ne ho fatto anche una questione, se vogliamo, in un certo senso, dico personale, nel senso che è da più di un anno che continuo costantemente a fare informazione e ad attivarmi sul territorio con i cittadini per parlare di questo. Abbiamo iniziato poi in pompa magna da settembre a portare con iniziative sul territorio, cosa vuol dire? Grandi manifestazioni all'attenzione dei cittadini, perché oggi ci troviamo di fronte, facciamo un attimo l'ordine di grandezza, considerando le due banche sono praticamente 8 miliardi di euro di azioni, quindi 4 miliardi e 4 miliardi grosso modo, 210.000 azionisti coinvolti tra le due banche, 107.000 di Popolare di Vicenza, e una svalutazione che per le azioni va del 90% per le azioni di Popolare di Vicenza e del 76% poi portato, adesso vedremo quale sarà la svalutazione, per Veneto Banca. Ma il problema qual è? Le azioni passano da 62,5 € a 6,3 € in 10 mesi. Ma non è il vero valore, perché questo valore di 6,3, questo bisogna stare molto attenti, lo dico a chi sta a casa, non è un valore che uno domani va allo sportello e dice: scusate, vorrei incassare i miei 6,3 €. No, perché sono bloccati, quindi è ancora carta. Purtroppo il valore reale sarà estremamente più basso. Per dare un ordine di grandezza, Veneto Banca
parlava di 7 euro per azione, ora però gli analisti che stanno preparando la quotazione in borsa parlano di 0,30, cioè 30 centesimi per andare in borsa. E il momento in cui due banche del genere, che arrivano in borsa massacrate, addirittura con indagini in corso per associazioni a delinquere, sicuro, perché si presentano di fronte al mercato della borsa, che è notoriamente fatto di situazioni, diciamo, chiamiamoli gli squali della finanza, come li chiamano, e una situazione del genere vai a esporti, vai nella vasca degli squali nel momento di massima debolezza. Dall'altra parte, un titolo come Ferrari, cioè la Ferrari, in poche settimane perde il 25% entrando in borsa. Solidissimo, famosissimo. Cioè, secondo me non ci poteva essere una mossa peggiore, però adesso vediamo vedrà. se c'erano anche altre strade percorribili. Fulvio Cavallari, allora la domanda che si fanno tutti, che ci siamo fatti, com'è che si è arrivati a questa situazione, visto che appunto le grida d'allarme c'erano state e anche i controlli c'erano stati? O forse non hanno fatto finta di controllare? Ecco, il problema dei controlli è di vecchia data. Noi come associazione dei consumatori avevamo già segnalato con un esposto nel 2008 alla Procura della Repubblica di Vicenza che il valore delle azioni non era assolutamente quello conforme al reale. Ora, la Banca d'Italia è poi intervenuta successivamente a tutta questa vicenda, un po' diciamo per discolparsi fondamentalmente, ma facendo una mossa che poi è risultata poi sostanzialmente un boomerang, per affermare che cosa? Che già dal 2002 aveva segnalato alla Banca Popolare di Vicenza, e lo ha messo facendo una lettera di chiarimenti aperta diretta al pubblico, che non esisteva una metodologia di calcolo o di computo del valore delle azioni. Questo è un documento pubblico, lo possono consultare tutti, e questa situazione si è protratta dal 2002 al 2008. Quello che però non si capisce è come mai la Banca d'Italia lo dica a posteriori, ovvero sia, poteva dirlo molto tempo prima e cercare di segnalare il problema ed avvisarlo. Questa è la vera domanda che oggi ci si pone. Quindi un controllo a posteriori, fatto solamente a titolo così, di discolpa, chiamiamolo, non serve a nessuno. Oggi noi abbiamo a che fare con una situazione che è devastante, l'ha appena detto Berti qui a fianco, e quindi voglio dire, si sarebbe potuto intervenire molto prima ed evitare questa catastrofe. Certo. Morosini, lei ha fatto un intervento anche all'Assemblea, di cui stiamo vedendo anche le immagini appunto che sono state registrate il sabato 5 marzo scorso. In sala anche una situazione sicuramente drammatica per tanti. La situazione è gravissima. Io sono stato colpito da alcuni interventi, ricordo un signore anziano e una madre di famiglia che non sono riusciti a terminare il loro intervento e hanno abbandonato il podio con le lacrime, e al tempo stesso ho avvertito un tecnicismo e una rigidità molto criticabili da parte sia del dottor Iorio, che è l'amministratore del nuovo amministratore di Banca Popolare di Vicenza, che il dottor Dolcetta, che è il nuovo presidente del CDA. Perché questo mi ha colpito? Perché vede, abbiamo da un lato la Procura della Repubblica, abbiamo visto i giornali, che ha ritenuto e ha comunicato ufficialmente, quindi non sono notizie sfuggite da qualche così confidente, ha comunicato ufficialmente di aver 6 indagati, purtroppo solo 6, dico io, credo siano molti di più e arriveranno molti di più, e non voglio far la Cassandra, ma arriveranno per le fattispecie di reato che ci sono anche probabilmente le manette, e io mi auguro che questo avvenga in tempi rapidi. Dicevo, la Procura della Repubblica ha parlato di associazione a delinquere, di falso in bilancio, di aggiotaggio, di altri reati gravissimi. Reati per i quali, ripeto, io ritengo che sarebbe stato necessario, non dico dal punto di vista legale, ma proprio dal punto di vista etico, che anche gli altri 2/3 del Consiglio di amministrazione uscente se ne andasse. La cosa è paradossale. Oggi Banca Popolare di Vicenza ha come Consiglio di amministrazione ancora 2/3 degli amministratori che sono evidentemente stati coinvolti di fatto, salvo che non dormissero tutti i consigli,
che non avessero le informazioni disponibili, che non fossero stati posti anche loro tratti in inganno, che tutto è possibile, perché nulla, chi fa la professione, qui c'è la collega, sa che tutto è possibile, però mi pare inverosimile anche per la qualità, i livelli di responsabilità e di competenze, che costoro dormissero nei consigli e quindi, però sono ancora seduti nel CDA. Questa è una cosa inaccettabile, ma se è inaccettabile per i singoli, questa è una mia opinione, è maggiormente inaccettabile perché vi sono anche, credo, dovrebbe essere, degli organi di vigilanza. Io mi chiedo, Banca d'Italia ad oggi che cosa ha fatto rispetto a questa situazione che la stessa Procura della Repubblica potrebbe attivare di suo d'ufficio delle iniziative volte, se quelli sono... io sono stupefatto, ripeto, la risposta è stata una risposta tecnica, la risposta che è stata data è quella: vedremo cosa dice la borsa, come diceva bene prima l'amico Berti, probabilmente la borsa andrà ad azzerare e il voto è la valutazione con la quale il Consiglio di amministrazione porta in borsa il titolo è una valutazione puramente teorica, era scritto anche nella delibera presentata dal notaio e poi approvata dall'assemblea, quindi valutata 6 e poco più euro, 6,3 euro, ma di fatto quando andrà in borsa parte da zero sostanzialmente, e i più prevedono, i più esperti, io non sono un esperto, però non sono neanche distratto lettore dei documenti e delle cose, credo che certamente sarà di molto inferiore al valore di presentazione. Questa è la realtà, una realtà drammatica, una realtà umanamente grave e tra l'altro a mio parere risolvibile, se vogliamo, perché complessivamente si parla di una manciata di miliardi che rispetto ai soggetti che hanno gli obblighi di controllo e di vigilanza, Banca d'Italia, e aggiungiamo in secondo ordine non meno importanti, mi pare sia già stato accennato, le società di certificazione che sono assicurate, patrimonializzate, che operano soltanto se possono dare delle garanzie, sono soggetti che dovrebbero essere per primi chiamati a rispondere, perché sono gli unici che hanno il patrimonio, i mezzi e diciamo le risorse per far fronte a un'azione recuperatoria che, a mio avviso, se la Procura comincia ad allargare l'inchiesta e a tirare anche questi soggetti di fronte alle loro responsabilità, perché ci sono evidenti responsabilità da quello che dice il procuratore, dovremmo avere una speranza, una prospettiva di un'azione recuperatoria per i danneggiati, perché se è vero che viene accertato il falso in bilancio, chi ha comprato le azioni evidentemente è stato indotto in errore, quindi mancano i presupposti anche giuridici, negoziali, contrattuali per ritenere che siano valide queste operazioni. La cosa è che il fatto è poi, ma ne parleremo in un secondo passaggio, che la questione non è tecnica e non è solo di mala gesti o di grave responsabilità, la questione è politica. Bisogna capire, bisogna andare a vedere il momento eziologico, il momento della nascita di questo fenomeno, momento politico, quando la BCE decide che le cooperative non hanno più ragione di esistere, certo, le banche cooperative popolari, certo, quando la BCE dice come bisogna intervenire, quando il governo italiano passivamente, in modo irresponsabile, sceglie la via abbreviata col decreto legge convertito con la fiducia, quindi senza dibattito, in tempi brevi, con modalità sbagliate, ad attuare un qualcosa che, se fatto in tempi adeguati, nel giro di 4-5 anni, con una certa serie di passaggi, potevamo essere tutti d'accordo per passare con le garanzie del caso a diventare SPA. Poi vede la speculazione, l'ultima nota, dottor Tullio, è questa, che quando hanno scelto che le popolari dovessero diventare SPA, hanno messo un limite, un livello, detto, chi è sotto gli 8 miliardi può continuare a fare le sue cosucce, cioè sei piccolo, non conti niente, puoi razzolare sul territorio, fare quello che ti pare e ti piace, quindi non ho preoccupazione e garanzie. Se sei sopra gli 8 miliardi di attivo, e queste erano intorno ai 50, sia Popolare Vicenza che Veneto Banca, no, allora devi sottostare alle mie procedure, alle mie regole. Sta cosa qua deve far ragionare politicamente. Se le società cooperative mutualistiche non hanno ragione di esistere, allora non hanno ragione di esistere neanche quelle fino a 8 miliardi. O certo, no, o il criterio. Questo è il punto. Lasciati interrompere un attimo. Volevo leggere un breve racconto di
un socio, appunto, un azionista della banca, che dice: in banca mi dicevano che le azioni le dovevo tenere assolutamente perché erano il tesoro e che se volevo acquistare una casa dovevo fare un mutuo, non convertire in soldi i risparmi di una vita che mio padre aveva affidato a quelle azioni. Mio padre in quelle azioni ci ha messo tutto, anche il suo TFR, per far sì che io potessi acquistare un appartamento a Vicenza. Le persone come me, ignoranti e ingenue sugli argomenti finanziari, per quanto laureate e colte, si devono difendere dagli squali. Questo è un racconto che sicuramente è condiviso da tanti degli azionisti della Banca Popolare di Vicenza, ma abbiamo in collegamento telefonico Nicola Ramundo dell'Osservatorio Cittadino Contribuente. Buonasera Ramundo, grazie di essere al telefono. Buonasera anche a voi e ai suoi ospiti. Ecco, ha sentito quest'ultimo racconto, diciamo così, che ho letto. Uno dei problemi seri per quanto riguarda i rapporti proprio tra il cittadino e le banche è quello dell'informazione. Però in questo caso qui pare quasi che ci fosse un comportamento, diciamo, quasi, non dico ricattatorio, ma quasi. Sì, di vicende, di storie se ne stanno sentendo abbastanza. Io non so adesso il dibattito che avete fatto finora perché non l'ho seguito essendo fuori città, ma volevo partire da un dato, è quello che dà poi la Procura della Repubblica Vicenza sui signori o sul CDA di questa banca che, guarda caso, per esempio, nel 2015 il loro valore dei titoli, specialmente per le figure apicali, parlo quindi dei dirigenti strategici, passa a 16,7 milioni di euro. E questo la dice lunga sul fatto che dei correntisti se ne preoccupava poco il CDA o il presidente, che mi pare in questi giorni, ho letto, è uscito con una buona uscita pari a 1,5 milioni. Anche questo fa male. Chi doveva controllare non ha controllato, siamo in presenza di gravi reati penali, economici naturalmente, parlo di associazione a delinquere, parlo di falso in bilancio, parlo di aggiotaggio, ma il problema fondamentale che io mi chiedo: dove erano gli organi di controllo? Nel senso, a parte i collegi dei sindaci che naturalmente dovevano forse vigilare un po' meglio e non essere con gli occhi chiusi, ma Banca d'Italia, Consob, altri organismi sono intervenuti quando, come, eccetera. Per cui il problema che adesso si pone ed è gravissimo, lo vedo soprattutto su coloro che hanno perso gran parte di queste risorse. E quello che mi preoccupa è che l'ossatura portante, diciamo, dell'economia vicentina, oltre che veneta, è data dalle piccole e medie imprese, le quali naturalmente in questo momento si trovano di fronte ad un bazooka di quelli potenti e non quello di Draghi, che ha iniettato un po' di fiducia in questi giorni con le sue uscite e con le sue manovre, ma di politica monetaria, che certo forse faranno anche bene all'Italia, bisognerà vedere come saranno accompagnate da altre politiche economiche. Ma quello che stupisce, ripeto, è che di fronte a questo non ci sia qualcuno che abbia bloccato questa operazione, che è veramente criminale, perché aver lavorato sui poveri correntisti, aver addirittura introdotto in Italia il bail-in e quindi la possibilità, guarda caso già da settembre, di poter, tra virgolette, fregare i cittadini e i contribuenti, oltre agli azionisti, ai consiglieri o agli obbligazionisti, insomma ai soci, a coloro che detengono in mano un po' i titoli di questa società, la dice lunga sul fatto che qualcuno ben immaginava quale sarebbe stato l'epilogo, negativo naturalmente aggiungo io, e per il quale non ha fatto assolutamente niente, nel senso che questi signori avevano dovuto comunque, come fatto almeno morale, etico, dimettersi. Cioè, la prima cosa che uno fa è dice: vabbè, non sono in grado, se io faccio il vignaiolo non posso fare sicuramente il componente di una governance all'interno di una banca strategica che doveva essere addirittura più grande di quella che noi immaginiamo. Il problema che io vedo in questo momento è che le due uniche banche venete che potevano effettivamente essere sullo scenario anche nazionale, quelle che potevano trainare l'economia di questa regione, purtroppo sono saltate all'aria, come salta all'aria così un qualsiasi dinamitardo che cerca di mettere le bombe e non ci riesce, poi alla fine salta all'aria. Certo. Il problema, ripeto, e torno a dire, lo vedo con angoscia da parte di tanti risparmiatori che anche si rivolgono nei nostri uffici, personalmente anche a me, dicendo: adesso cosa facciamo? E com'è possibile, ripeto, di fronte a questo scenario, che vengono ancora liquidate TFR
o liquidazioni stratosferiche a questi signori che hanno condotto queste banche allo sfacelo. Certo. Mi chiedo dove sono gli organi di vigilanza e chi doveva controllare cosa ha fatto. A questo punto io direi una bella class session nei confronti di tutti e prima di pagare €1 ai signori dirigenti, ai signori come dire, azionisti o presidenti di queste banche, bisogna che diano il maltolto a chi in questo momento sta soffrendo paurosamente con angoscia la propria situazione finanziaria. Benissimo, grazie a Nicola Ramundo dell'Osservatorio Cittadino Contribuente, grazie del suo intervento e siamo arrivati un po' a quello che è anche uno dei noccioli della questione, no? Che cosa può fare purtroppo l'azionista che è rimasto, possiamo dirlo, bidonato, avvocato de malincore. Cosa può fare? È meglio correre da soli o, come diceva Ramundo, pensare a una class action, se si può fare? Allora, diciamo che in questo momento la class action è difficile inquadrarla e comunque proporla nei confronti di... Quindi sicuramente bisogna muoversi, quantomeno per arrivare poi e per mettere dei paletti fermi e dei punti fermi. Quindi è chiaro che bisogna muoversi non solo facendo la diffida, passando per... anche se sappiamo già che per quanto obbligatoria nella conciliazione bancaria, nella mediazione bancaria, le banche poi non si presenteranno, per poi fare dal punto di vista civilistico, fin tanto che non si avranno gli accertamenti degli eventuali reati penali del falso in bilancio, sicuramente una citazione, quindi una causa, diciamo, per ottenere o la nullità o l'annullamento appunto del contratto e quindi vedere un risarcimento. Questo perché? Perché le varie situazioni, come si è detto, sono diverse perché la banca ha agito nei confronti dei vari soggetti in modo diverso, perché le situazioni non sono tutte uguali. Ci sono situazioni in cui per ottenere un mutuo, un finanziamento, si è stati costretti veramente a sottoscrivere delle azioni. Ci sono dei casi in cui addirittura si è fatto in modo che il soggetto si indebitasse maggiormente, quindi si concedevano mutui maggiori affinché questi sottoscrivessero azioni, sempre manifestando appunto della bontà dell'azione, quindi, ma questo non dal 2008, anche poco tempo fa, quindi insomma quando già nella banca già si sapeva insomma che non c'è. Ci sono dei casi in cui si sono vendute azioni o obbligazioni convertibili senza un'adeguata informazione, quindi con il MiFID, chiamiamolo così, non perfettamente compilato e spiegato magari, in modo corretto, quindi le posizioni sono diverse. Dopodiché è chiaro che essendoci tutte queste indagini penali, sia a Vicenza che peraltro anche a Udine, anche sull'associazione a delinquere o sull'eventuale responsabilità e quindi falso in bilancio, ci sarà poi, ecco lì magari una valutazione anche nei confronti delle società di certificazione e qualche azione anche si sta valutando di proporre nei confronti delle autorità di vigilanza, anche se non è così semplice, insomma, quindi così. Peraltro c'è anche da poco, qualche giorno fa, l'antitrust che si è mosso anche qui, certo, muovendo una nuova indagine sempre successiva, perché ipotizzano che il fatto di promettere o comunque far sì che il soggetto per acquistare azioni dovesse indebitarsi di più limitasse o comunque comprimesse la libertà contrattuale, quindi anche dal punto di vista non solo di cause per aver cause civili che trovano il fondamento nel testo unico finanziario, ma anche per una correttezza, diciamo così, di posizione. Però ripeto, la class action adesso la vedo veramente difficile, certo, quindi bisogna muoversi, certo, rapidamente. Certo, di MiFID, di bail-in, di ricapitalizzazione delle banche parliamo adesso, ma dopo la pubblicità. 2 minuti.